Oh, eccoci qua! Tranquillo, Berti, la natura sarà la nostra guida. Seguiremo semplicemente le... Oh, quell'uccellino! Sì, però ripensandoci, Berti, questa strada è più panoramica. Vieni, Berti. No. Procediamo! Se provo... No. Questo non è parlare, soffiaccio. Oh, papilla! Oh, io sono drago, mia! Sofra i miei piedi! Come? Oh, bambino così in imbarazzo! Ah, certo che lo è. Guarda la prossima predizione. Dovrei andare a fuoco. Ma sono bagnato Fradicio. Come può essere, Berti? Al fuoco, Berti! Fermo! Bert... Oh, beh, se proprio insistete. Sarò anche un principe, ma posso ancora scendere e sporcarmi con la gente comune. Telly-oh! Ah! Un po' di sfortuna, Altezza. Oh, beh, non ero pronto, ecco tutto. Ma... Ora ci sono! Telly-oh! Sì, beh, meglio che vado anch'io! Va bene, non sono felice Odio questa grotta Lo sirappo stagnante ha un sapore tremendo E come dovrei dipingere con questi? Non riesco nemmeno a prenderli Da questo giorno in poi Il principe Ivan Do Si avventurerà Da solo Scusate l'incomodo Potete... già, già, solo un secondo E adesso finalmente Il valoroso principe Ivan Do fa la sua cena a cenetta Mi dispiace, è finita Nooo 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 Nooo